In occasione del suo decimo anno di attività con il patrocinio del Comune di Caolonia in collaborazione con l'Associazione Insieme Possiamo e Radio Fantasy, il Coro delle Piccole Gocce, diretto dall'Allaudino, ha organizzato nei giorni scorsi uno spettacolo vario ed eterogeneo, in cui ha confluito musica, cultura e moda. A presenziare la serata il sindaco di Caolonia, Caterina Belcastro, che ha ricordato l'importante presenza del coro di Voci Bianche all'interno della comunità caolonese, un gruppo fortemente cresciuto negli ultimi anni, che vanta importanti collaborazioni, tra le altre quella con l'Antoniano di Bologna, alle cui selezioni parteciperà proprio un componente del coro di l'Allaudino. La serata è poi continuata dopo le numerose esibizioni dei piccoli coristi in Passerella, una passerella che ha visto coinvolti grandi e piccini intenti a sfilare lungo il palco allestito presso il lungomare della cittadina Locridea, una serata che si inserisce nel ricco calendario estivo di Caolonia per promuovere i talenti locali e il nostro territorio. Grazie a tutti! Grazie a tutti!